un saluto a tutti cari amici di youtube adesso volevo parlare di uno dei tanti misteri di epoca medievale vi volevo parlare di un affresco che è stato trovato in una chiesa a shigiswara in transilvania la famosa regione patrimonio dell'unesco e dell'umanità per il mito del principe vlad terzo l'imbalatore vlad terzo di valacchia conosciuto da tutti come dracula ma adesso lasciamo da parte il conte dracula anche se credo che ne parlerò in un prossimo video adesso parleremo solo di questa chiesa che è stata trovata a shigiswara che come mistero ha un affresco che per tutti gli ufologi e i complottisti rappresenta un ufo una navicella spaziale aliena sopra un palazzo in fiamme quel palazzo in fiamme che cosa potrebbe essere potrebbe rappresentare la facciata della chiesa io non so com'è la facciata di questa chiesa ma tutt'altro che che di chiesa quando ho visto questo affresco quel palazzo in fiamme tutto mi sembrava tranne che una chiesa non sembrava nemmeno un castello sembrava quasi un palazzo comune ma che motivo aveva di farlo in fiamme si tratta forse di un palazzo di qualche persona importante di shigiswara e quel lufo quella oggetto volante non identificato che tutto sembra tranne che una nuvola cosa potrebbe essere questo famoso affresco soffermiamoci sul lufo sopra questa presunta navicella spaziale aliena c'è anche un fascio di luce tutto potrebbe essere non sappiamo chi era il pittore che ha fatto questo affresco all'interno di questa chiesa a shigiswara ovviamente un pittore romeno ma sappiamo soltanto che rappresenta un palazzo in fiamme con sopra un oggetto volante non identificato che tutto sembra fuorché una nuvola e c'è scritto anche sempre nella fresco stesso c'è un lato dove c'è scritto un un versetto di un salmo quello di israele che c'è poni la tua forza su israele una cosa del genere non so di preciso come stava scritto comunque questo affresco qui è tutto un mistero prendete tutto quello che vi ho appena detto a pari di teoria o favola moderna con questo è davvero tutto un abbraccio dal gran mitico